Re della collina Con lina controlla Con lina controlla Con lina controlla Colina controla Colina controla Colina controla Colina controla Colina controla Annietamento Colina spostata Colina controla Colina controla Colina controla Toque auchición Colina controla Colina controla Colina controla Colina controla Colina controla Colina controlata Colina controlata Colina controlata Colina controlata Killers piedi Doppia uccisione Colina controlata Colina espostata Colina controlata Colina controlata Scatenata Doppia uccisione Colina controlata Colina controlata Colina controlata Colina controlata Colina controlata Colina Controla Colina Controla Colina Sposta Lama Apilata Colina Controla Colina Controla Colina Controla Uri Asassina Colina Controla Colina Controla Colina Controla Colina Controla Colina Controla Tripla Uchición Colina Controla Colina Controla Si cae Colina Sposta Colina Controla Colina Controla Colina Controla Colina Controla Colina Controla Colina controlata. Collina controllata. Collina controllata. Restano 5 minuti. Collina spostata. Collina controllata. Collina controllata. Collina controllata. Collina controllata. Uccisione. Collina controllata. Invincibile. Guasta feste. Collina controllata. Secchia uccisione. Collina controllata. Collina spostata. Collina controllata. Collina controllata. Collina controllata. Corordinario. Afective. Collina controllata. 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 Colina spostata Colina controlla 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 Collina controlla La festa è finita Doppia uccisione Super incredibile Collina controlla Aiuta Collina controlla Collina controlla Collina controlla Doppia uccisione Collina controlla Collina controlla Collina controlla Collina controlla Collina spostata Collina controlla Collina controlla Un minuto alla vittoria Collina controlla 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 Resta un minuto, collina spostata Collina controllata Collina controllata Resta un minuto, collina controllata Collina controllata Resta un minuto, collina controllata Collina controllata Collina spostata Yeah, in un minuto